L'Arca di Lorè, a parte che è un titolo meraviglioso, musicale, come ti è venuto, che cosa rappresenta per te l'Arca? Che poi ci richiama a altri mondi. Ma mi è venuto così leggendo, pensando al mondo in cui viviamo, al tempo che attraversiamo, a questa sensazione in cui siamo un po' tutti immersi di emergenza costante e anche un po' di catastrofe incombente, no? Quindi pensando a questo ho pensato al simbolo, all'archetipo principale della salvezza, che è l'arca, che poi è comune a tutte le culture, non solamente alla cultura cosiddetta giudaico-cristiana, anche proprio alla Mesopotamia. Il diluvio è probabilmente una cosa che è veramente avvenuta. E quindi niente, pensate a questo come un gioco, perché insomma non c'è una lettura, come dire, biblica, mistica, c'è una voglia di giocare con i simboli, che è una cosa che ho sempre fatto e che mi piace fare, e di chiedere al mio pubblico che ci portiamo nel futuro, che salviamo della nostra vita, di questa vita, di questo pianeta, che cosa salviamo?